Ritorno per la strada consueta, alla solita ora, sotto un cielo invernale senza rondini, un cielo d'oro ancora senza stelle. Grava sopra le palpebre l'ombra, come una lunga mano velata, e i passi in lento abbandono s'attardano. Tanto nota è la via, è deserta, è silente. Scattano due bambini da un buio andito agitando le braccia, l'ombra sobbalza, striata da un tremulo volo di chiare stelle filanti. Gridano le campane, gridano tutte per improvviso risveglio, gridano per arcana meraviglia come a un annuncio divino. L'anima si spalanca con le pupille in un balzo di vita. Sostano i bimbi con le mani unite, ed io sosto per non calpestare le pallide stelle filanti abbandonate in mezzo alla via. Sostano i bimbi cantando con la gracile voce il canto alto delle campane, ed io sosto, pensandomi ferma stasera in riva alla vita, come un cespo di giunchi che tremi presso un'acqua in cammino.